Il presidente della regione siciliana, Rosario Crocetta, ha provveduto ad assegnare le deleghe ai nuovi assessori della Giunta. All'economia andrà Alessandro Baccei, all'agricoltura Nino Caleca, al lavoro Sebastiano Caruso, alle infrastrutture Giovanni Pizzo, agli enti locali Marcella Castronovo, al turismo Cleo Licalzi, ai beni culturali Antonio Purpura, alla formazione Mariella Lobello, al territorio Maurizio Croce, all'energia Vania Contraffatto. Confermate le deleghe per Linda Vancheri, alle attività produttive, e Lucia Borsellino, alla sanità. La prossima settimana verranno presentate le nuove linee programmatiche.